Zambelli a grande falcate, si porta nella metà campo avversaria, adesso lo fronteggia Italiano. Zambelli cerca il dialogo con Jonatas che dà un pallone interessante al limite dell'area di rigore, ancora Brescia, pericoloso il tiro alla rete, il gol di El Kaddouri che sul pallone di Jonatas ha tenuto palla, è entrato in area di rigore, un po' colpevole la difesa del Padova che è andata con troppa sufficienza su questo talento belga che ha una grande intesa con Jonatas. El Kaddouri appena entrato in area ha mirato l'angolino più lontano, Perine non ha neanche accennato al tuffo e dopo 2 minuti il Brescia è già in vantaggio. Gol di El Kaddouri su azione di Jonatas che è stato in dubbio fino all'ultimo perché l'attaccante brasiliano, una delle grandi sorprese di questo campionato, poverino, soffre di emicrania, sembrava non dovesse farcela, invece in campo dal suo piede è partita l'azione del gol di Kaddouri. Dopo 2 minuti Brescia 1, Padova 0, El Kaddouri. C'è la rimessa con le mani in favore del Padova, se ne incarica Donati, giocatore della nazionale Under 21, ancora Donati che dà all'indietro per Bentivoglio, il cross in aria, pericoloso il gol! Il gol del Padova, crolla l'imbattibilità di Arcari, la girata di testa d'Argentino Cuffa che è uno che sugli inserimenti non si lascia pregare. Cuffa è uno giocatore di grande dinamismo, tanta esperienza nelle serie minori in Italia, un colpo di testa potentissimo, una bordata, insomma dopo 6 minuti con squadre che vanno a viso aperto e con l'imbattibilità di Arcari che è crollata adesso dalla curva alle spalle di Arcari si è alzato un applauso, insomma prima o poi doveva accadere questa imbattibilità. Ancora mischia in aria, attenzione là, questa volta Arcari fa una prodezza e salva la nuova capitolazione, ancora Cuffa aveva tirato, è un giocatore che sugli inserimenti dalle palle inattive è pericolosissimo per questa punizione del Padova, se ne incarica Renzetti, palla in aria, ancora il colpo di testa e la rete, questa volta è Trevisan che mette il pallone sul cross di Renzetti, 2 gol in 13 minuti per una squadra che non ne subiva da 10 partite, davvero un Padova micidiale nella reazione, adesso tutti attorno dal canto il conforto da parte dei suoi giocatori. Trevisan è andato a colpire di testa, ottimo lo stacco del difensore centrale del Padova, insomma mal di testa abbiamo detto per il povero Jonatas, ma mal di testa per la difesa del Brescia, 2 gol presi su calcio da fermo, uno da destra, uno da sinistra, difesa immobile, Arcari non poteva farci niente e il Padova ribalta la situazione e ci prova adesso il Brescia con Piovaccari, il tocco è per Zambelli, ancora in area di rigore, palla che rimbalza, il Kaddouri, un tiro di sinistra che poteva essere davvero strepitoso se avesse centrato lo specchio della porta, tutti immobili perché il pallone andava da un'altra parte, il Kaddouri è stato bravissimo a provarci con il sinistro, pallone che è terminato al lato, ma davvero se avesse centrato lo specchio Forma sarebbe stato un gol davvero da ricordare. Se avesse centrato lo specchio sarebbe venuto giù lo stadio, a mio parere. Forse avrebbe anche sfondato la rete perché era un tiro potentissimo.